O mio intelletto, o spirito, ora mi accorgo di averti amato tanto. Forse ti amavo già da quando ero già pronto per amarti. O mio intelletto, o spirito, mi accorgo che in altro modo già ti amavo. Tu che ti fai ricordo solo di te, non d'altri, che sempre più diventi simile a nessun altro, altro perfino da te stesso, tu il più stesso di me, tu che sei mio, ma che del tutto ancora non sei me.